E' bello a tutti ragazzi bentornati in un nuovo video, oggi siamo su Fibon Mobile con il mio cugino e ci affronteremo su diverse partite Bella ragazzi, bella E li stiamo subito con invitarlo Ci metteremo a tre mani Se arriva subito, magari ce la facciamo subito Eh, subito, miracolo Aspetta che si toglie la richiesta, la scritta E facciamoci Perfetto Stiamo partendo, se parte partiamo, ok Stiamo partendo subito, miracolo Non è mai successo Però abbiamo fatto alcuni video e non è mai successo Adesso, allora, lui ha appena iniziato a giocare, il mio cugino E io invece gioco da un po' Quindi vedremo come lo distruggerò in tanti modi Sono molto scarso Eh vabbè, però appena inizia Bene, inizia la partita Questa è la mia formazione Adesso arrivo a quella di mio cugino Questa, vabbè, è una buona Cioè, diciamo, è una buona squadra Per aver appena iniziato Sono proprio curioso Parto io E si è assolutamente Ci sono tutti presupposti per assistere un bel match Allora, spero di non essere smettuto Ah, lui non sa fare i trick E quindi voi vedremo se come distruggerlo Cominiti Allora, adesso Via, dibala, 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 via Ruleta Ah, io sto giocando piano Perché è giusto per fargli un po' di Per farlo avvantaggiare Ma Tra un po' loro lo distruggo Iago Aspas Iago Aspas Allora, dai, oh, lori Inizia, d'avanza Eh, hai capito? Eh, io lo faccio Dai, ma come fallo? Per chi è il fa? Dai, ma come fa ad essere fatto? Perchè? Non tirami Non la volevi puntare in porta? E perchè non l'hai puntata? Eh, l'ho puntata in porta Via, Vlasic Via Eeeh, quello sarebbe stato fallissimo, eh C'è spazio davanti E mezzo Tiro E uno a zero Uno a zero E' stata la porta a casa Uno a zero Ripetiamo il gol Scivolata Inutile Adesso però parte lui Vediamo cosa farà Magari fa qualcosa di gestente Io gioco piano Ancora Perchè se no Questa non riesce manco ad avanzare Eh, vabbè Allora, l'ho ripetito La tira fuori però Cioè Io non capisco E come pretendi E come pretendi Di avanzare Sbagliato Vabbè Cioè, va bene No, no, no Eh, va bene Per te va bene Eh, sì Oh, dai, dai Oh, ma guarda Come tiene palla Guardalo Oh, guardalo Gli ha lo spasso Oh, piatelo Oh, guagliarella Oh, gli ha lo spasso Pigliatelo Eh, ma adesso c'è C'è una palla Tutto da solo Tutto da solo Il tiro 2-0 Qui è la messa E la messa in quel posto Tutto da solo La difesa Inibile Non c'è Il potere Ha spasso Adesso riparte Subito lui Vediamo come giocherà Dai, lo riprova Avanzo un po', eh Dai, sto fermo Sono fermo Anzi, sto Guarda Fine di primo tempo C'è una dimmi te Eeeh Cioè, dimmi te La squadra è tutta a posto Ancora Vuoi vedere i sostituti, Lori Ma questi sono i sostituti di Lori 2 Bene Beh, ha molti sostituti in panchina Vedo Funzione, Blasic Perché l'ha lasciata scorrere Spazza via Rugani Oh, sono a Soriano Oh, oh, Soriano Ciara Ciara, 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 ciara Per Moffi Per Moffi Che fa la tripletta, Moffi Fa la tripletta Al bar Dopo 54 minuti E ne fa tre E ne fa tre Basta, riparte lui Si è rotto pure lui le palle di partire Basta Ce la fa più Recupera subito palla Io recupero subito palla Moffi La palla Passa la garrincia Quindi fa la ruleta Ma sbagliando Rugani Guarda che passaggio Abbiatelo Eh, recupera palla Moffi, Moffi, Moffi Non ce n'ha più Non ce n'ha più fatto in corpo Non ce n'ha più fatto in corpo Non ce n'ha Eeeh Fallaccio L'aglietro non vede C'è le vici C'è il prosciutto Che ridere Tiro da qui E lo mette E sono quattro gol di vantaggio E diventano quattro gol di vantaggio Intanto approfittiamo a fare i cambi Mettiamo Alla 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 E E via Partiamo subito Non gli ha fatti i cambi Vabbè Skip Recupera subito palla Garincia Garincia Può fare tutto da solo Garincia Si dimentica di fare la ruleta Non la fa Di bala Paolino di bala Paolino di bala Paolino di bala Sbaglia Ha dei emi Moffi Moffi ancora Skip Sta morendo Non ci ha più fatto il corpo pure lui Tira skip E lo mette E ne fa due pure lui Pure lui ne fa due E fa il morto vivente Intanto arrivano i cambi Chi gol di merda Cioè in realtà bello Solo che il portiere suo Il portiere di mio cugino Fa astro cagare Riparte Mi sa che si è rotto pure lui Di per ripartire Vediamo Quagliarella Si dimentica il pallone E ruleta E ruleta Ha imparato a fare i trick Eh Lori Ha imparato a fare i trick Vabbè sta facendo tutto a cazzo Bene Dobbiamo vedere Quagliarella Apre Silla E finisce 5 a 0 Vabbè Devo dire che però È un risultato abbastanza decente Mi sa manco io come ho fatto a fare i trick Ne avrei fatti a caso Analizziamo qui Il possesso palla Ne ha più Mio cugino Precisione passaggi più io Ma di poco E fuori gioco Vabbè a 0 E via Si può Tornare alla lobby Bene Allora Vi faccio vedere il mio nome Questo è il mio nome Se mi volete Mandare la richiesta d'amicizia Io sono ben accetto Questo è tutto Da me E Lorenzo Bella Ciao Ciao